una veduta. Mi passa, oh. Vero, non è una bella veduta. Sono Pierpaolo, sono arrivato qui a Venezia una decina di anni fa per aprire questa piccola libreria casa editrice indipendente. Ho cercato di ritrovare le origini della mia famiglia perché mio bisnonno aveva fondato la prima tipografia a Chioggia a fine Ottocento. La mia attività consiste nel cercare testi di autori classici o contemporanei, di autori magari molto famosi nel loro paese, ma qui in Italia appunto sono prime traduzioni, oppure riproporre dei testi in una nuova veste grafica o editoriale, appunto con il testo originale a fronte con una traduzione. E poi c'è un legame molto forte con l'arte, e quindi libri d'artista fatti interamente a mano, composti con i caratteri tipografici in piombo, in legno, alcuni stampati con presse tipografiche degli anni 50. Questo dà la possibilità di riscoprire tecniche di stampa o comunque di rilegatura che adesso sono non superate, ma magari sono meno comuni. Il mio legame con Venezia e quindi con la laguna di Venezia è dettato anche dal fatto che il mio bisnonno aveva fondato la prima tipografia a Chioggia a fine Ottocento. Era una tipografia molto grande, andava da una calle all'altra e c'erano tantissime macchine dentro ed è un'attività che è riuscita a resistere a 2 guerre mondiali. Io ho cercato di ripercorrere questa strada e di riportare in vita questa tradizione. Io confido molto nelle nuove generazioni che possono riportare in vita, appunto, magari nel mio piccolo, come ho fatto io con la tipografia, con i libri, quella che era appunto o una tradizione di famiglia oppure una tradizione della città. E quindi riscoprendo mestieri, aprendo piccole botteghe anche, un po' come era a Venezia una volta, che ti perdevi tra le calli, non sapevi bene dove andare e all'improvviso ti trovavi di fronte appunto a un luogo che non ti aspettavi. Io spero questo.